Se noi napoletani fossimo costretti a dire le parolacce in italiano corretto, cosa accadrebbe? Tieno più corno tu, canupanare e maruzzo. Hai più corna in testa tu che un cesto pieno di lumache. E moce cacato o cazzo. Adesso ci hai defecato il pene. Somba verda. Salta scorregge. Uè fra fuse e merda. Ehi, sporco di feci. M'è buffata a wallara. Mi hai gonfiato la sacca scrutale. Uè strunze e merda. Ehi, massa fecale di forma cilindrica. Sinaloffa. Sei un peto silenzioso ma molto puzzolente. Sicchielute. Secchio colmo di melma. Sinusarchia po' una. Sei un uomo fatto di sola carne. Sinaloffa. Grazie.